di casa. A parte ora, è così che la si chiamerà la nostra missione. Perché? Perché noi abbiamo un'altra pretensione che di voler mostrare affari di casa, di tutto il paese, un mio, e di tutta questa grande casa nostra, questa casa materna che è a Corsica. Ben inteso sappiamo che parecchi affari di casa non si dicono, non siamo mica presi a questi, personali, segreti, familiari. No, noi non si picchia a borsa, semmai la possidiosa, perché per perso tempo è aperta per ricevere, anche più per dare. Allora non si picchia a borsa, noi chiameremo l'antica, o in casa, si può entrare. Come abbiamo fatto qui oggi in madre, dove televisione mai si specchiò. E come non vedremo ne poi, tanto più con amicizia, libertà e rispetto si può ci chiamare. Oh, c'è Tommaso, Come va? come stai? A salute. Vabbè, buoni. Oggi passiamo. Che c'è di nuovo questo paese? C'è poche notizie, Sapete, siamo un poco troppo soli. E come? Aspettiamo che Aiante, speriamo tutto meno, che Aiante giunghi un poco più sicuramente. Diciamo che è un paese più pieno, più colmo di tutto. Malorosamente, le lontane la verità. Allora, se ne ci E dopo qui cacciamo tutto poi facciamo cacciamo qui e poi per sta bocca. Così va bene. Cacciamo tutti qui. Scioppiamo qui, arrangeremo qua, porteremo a paro così, e poi su milione. Facciamo sto milione. Come sta, vedo? Vabbè, Allora, vabbè. dove vanno? Andiamo là da mangiare i bucci. Che lo vedi tutta questa vita? È Chi c'è? Seru, Seru. Chi è? Che è Gabriele, vedi? Andiamo a Gabriele i bucci. Allora ti giochi quasi io. Quanto Io ci ho- vuole per giugno? Una mezz'oretta. E allora non sto tutto. Non sai, No, una manata, una quindicina. che fai? Andiamo a pagare i capri. No, ma io fai i salami, anche i buchi, i bandi? No, no, facciamo la segreteria. Per bandi o per te? Per bene e per noi. Paese qua. Per. Allora, buona giornata. Allì. Ciao. Sei bastato per qui. No, se le portate no, datelo qui, portate a casa. Il canale mio. C'è Giordano, una giunta in un paese a montagna, deve conoscere anche i problemi. Ne conosce qualcuno. Malorosamente sapete, c'è serve qualcuno risolve il più presto possibile. Qui lei non c'è stato, soprattutto quella stava che è stata aperta di poco, c'è un mare a Pianello, se volete, e aspettiamo che li riconoscano. Eppure ad arrivare gente qui in E paese. così tutto qui non stava di passaggio. Due ore passai, se la bussa intrattenuta e giornata. E in paese? In paese stesso ci sarebbero problemi a risolvere i nostri condotti. Scuola non ce n'è più. La scuola non ce n'è più, se fosse stata una scuola ci stata ma che si deli. Quanti ci abitanti qui in paese? In Quanti paese siamo una cinquantina.
buona sta qua, eh? Paese del mare, un bello paese. Un bello paese, ma mica per la televisione, sapete? Perché? Si spendono soldi per nulla. Siamo piazzati in tal maniera che ora tanti santi non ci può vita mica. Insomma, per poi ci Siamo mascati completamente, cioè la spiazza ora lì, così non c'è mica televisione. E come si presenta a fare? E chi vi piacerebbe, per esempio, avere questa emissione qui alla televisione, poi? Chi vi piacerebbe avere? Va a fare i corsi, che è sicuro. I paesi, a viaggi, a tutto, ciò che interessa a corsi. Siamo corsi, no? Buongiorno Giordano, come va l'anima Luciano, miracoli per quindi. No. Allora, che c'è di nuovo? siamo appresso alla televisione, che aspettate voi alla televisione? Volete vedere? La televisione per questi luoghi siamo appunto lontano da tutti. Si vede più animo, sono paesi deserti. Di tempi c'era la vita. La vita è la storia. C'era la storia, c'era la vita, perché c'era la storia perché c'era la vita qua. E chi vi piacerebbe avere in questa emissione di televisione? Le canzoni grosse, bicce, lo sport, nei paesi. Le canzoni corse, sì, perché tutte le emissioni c'è mai un cantore corso che canta. E questo secondo come andiamo appena. C'è mica di che non c'è mica, oh. Poi che mica. Che non fossi mai spuntato, l'alborei stamattina, a notizia m'ha portato di la mia triste ruina, come violo a dombo. A Pedro mio colombo. Scioldi, siete voi un discendente di un direttore di quella famosa miniera di Madra, d'Arsenico. Sulfure de Realgar si chiama. Che serviva questo? E serviva invece le preparazioni nei tempi per il danà, per i prodotti chimici, le poche affari. Ora non è più squadrata che hanno trovato altre cose e poi non è più rentabile. C'è gente con tu che è venuto a bere, no? Mai, no? Sì, ne sfila sempre, e poi bene a cercare bedre. Un mese di giugno qui ci vengono i turisti. Più che ne coda si va le mani, colano dai campi corsicani. E colano là mina in mare per cercare l'arsenic. O battono in bande e zappano. E si bedri, e si portano e si vendono. A me un giorno mi hanno proposto se volevo andare a cercarle per venderle. Vedo una birra come questa qui, mi hanno proposto 5.000 franchi. No, quella barra. Cinacca, bevi l'acqua, quando hai deciso di diventare pastore piuttosto che monitrice di educazione fisica? Non ho mica deciso a fare. Ho pensato che ho vissuto questa un anno fa. Non sono né pastora né monitrice. E vi vogliate qui? A mi sbaglio, faccio ciò che posso. Faccio, non ho mai visto fare. Imparo, fendo. Ragazzi,
Sì. È un paese antico che è stato fondato le prime case sicuramente dall'epoca di San Bogucci a Dario Comune, anche prima probabilmente. La storia dopo è venuto Paoli e Matra, l'è conosciuto soprattutto con la storia di Paoli e Matra, con il generale Matra, Emanuele Matra. Nemici di Paoli. L'avversario di Paoli, uno esoraggiò a Bugliaco sia indipendente e l'altro probabilmente esoraggiò il raccordo con l'occupazione dell'epoca. Mio bedru c'era un fiore parfumato di bellezza, giovanotto di valore senza alcuna cattivezza, uso gore e rumulino d'amore per Luigino, così cruel dolore che m'affanno di lugore, così nera la mia sorte, la mia pena è troppo forte, brutta sterpa maledetta, Dio verrà la mia vendetta.